Allora, tutte le guerre comunque coinvolgono i civili, più o meno. Parliamo di Cesare, quindi le stragi che ha fatto Cesare, ma poi successivamente tutte le guerre hanno avuto il loro riflesso nella vita civile e anche con estrema violenza. Diciamo Troia, e ne è un esempio, quando poi si sconfiggeva, piuttosto che le crociate, quanto hanno coinvolto il popolo civile in questi percorsi che portavano alla strage continua di intere città. Questa è una strage tutta particolare e il coinvolgimento è anche per la privazione delle risorse che erano fondamentali per l'epoca. Ma quello che cambia, e questo non l'hanno calcolato i nostri imperatori, cambia l'economia. C'è un'economia di guerra molto più sviluppata. Ci sono i Krupp che sanno costruire dei cannoni che sono micidiali, ci sono altre alternative e parleremo anche dell'Italia perché entra in guerra in questo senso. Adesso lascerei la parola come inizio ad Andrea Ungari, se ci dà un incipit sull'inizio di questo conflitto. Sì, buonasera a tutti. Il conflitto in realtà prova l'attentato di Sarajevo in cui muore l'arciduca Francesco Ferdinando e la consorte Sofia, la scintilla che porta alla guerra. In realtà c'era stato un accumulo di tensioni internazionali tra le grandi potenze europee e si era vissuto in parte sul continente, in parte a livello coloniale. Se vogliamo una parte di responsabilità, lo scatenamento della seconda guerra mondiale sicuramente è ad opera della politica di Guglielmo II, la cosiddetta Weltpolitik, la politica mondiale, che Guglielmo II e il suo entourage avevano cercato di attuare a partire dal 1890, quando Guglielmo II assume il trono di re di Germania, e quindi una sfida che la Germania lancia a livello globale, una sfida che viene lanciata alla Gran Bretagna sui mari, e teniamo presente che la Gran Bretagna difficilmente poteva accettare una sfida del genere, l'ultimo paese che aveva sfidato sui mari era stata la Spagna con l'invincibile armata, e sappiamo come andò a finire, ma è una sfida che viene lanciata anche sul continente e soprattutto in ambito coloniale, dove i due imperi principali, che ovviamente erano quello francese e quello britannico. Non solo, la diplomazia tedesca incorre in tutta una serie di assiomi che piano piano in qualche maniera vengono meno, per cui contava sull'impossibilità che la Russia potesse allearsi con la Francia. In realtà tra il 1892 e il 1894 c'è una vera e propria intesa militare tra la Russia e la Francia. Quindi la Francia usciva un po' da quell'isolamento diplomatico in cui era stata posta dal sistema bismarcchiano, che si era delineato dal 1871 fino al 1890. L'altro assioma era che Francia e Gran Bretagna non potessero andare d'accordo in virtù delle contese in ambito coloniale, e in realtà dopo l'incidente di Fashoda del 1898 per il controllo del Sud Sudan, Francia e Gran Bretagna cominciarono a intessere una serie di relazioni che portarono nel 1904 alla famosa Entente Cordiale, ossia un accordo di spartizione di zone di influenza in Africa tra Francia e Gran Bretagna. L'ultimo tassello era la vicinanza, i dissapori tra la Gran Bretagna e la Russia per quanto riguarda la rotta per le Indie, quindi in particolar modo per quanto riguarda l'Afghanistan. In realtà anche qui, poi nel 1907, ci fu un accordo di spartizione tra Gran Bretagna e Russia che portò alla nascita della cosiddetta Triplice Intesa, che sarà poi l'alleanza che si confrontò con la Triplice Alleanza, che ricordo era l'alleanza che vedeva anche l'Italia coinvolta insieme all'Austria-Ungheria e alla Germania
Quindi in qualche maniera senz'altro la politica estera tedesca, la politica estera portata avanti da Guglielmo II fu una politica estera particolarmente aggressiva, che indispetì un po' tutti, in realtà un po' tutti gli attori internazionali. Con i francesi non c'era bisogno perché c'era il problema della guerra franco-prussiana del 70-71 e quindi c'era il tema della revanche, della riconquista dell'Alsazia-Lorena. Però insomma, con la Gran Bretagna i rapporti vennero peggiorati proprio dalla politica di Guglielmo II e anche nei confronti della Russia, insomma, l'atteggiamento tedesco, il mancato rinnovo del trattato di contrassicurazione indispettì molto San Pietroburgo. Quindi vediamo come in realtà uno degli elementi che maggiormente contribuì a deteriorare il quadro internazionale che era uscito dal sistema bismarckiano fu proprio la Germania. Poi, certo, ovviamente c'erano delle rivalità, soprattutto nei Balcani, contrapposti l'Austria-Ungheria e la Russia e anche l'Italia per quanto riguarda la nostra proiezione all'epoca terre irredente. Certamente. Allora, passiamo al primo contributo, inizio di questa inutile strage e poi commenteremo. L'assassinio a Sarajevo il 28 giugno 1914 dell'arciduca Francesco Ferdinando, erede al trono dell'impero austro-ungarico, fu l'episodio che innescò in una rapida sequenza gli eventi che avrebbero dato inizio alla Prima Guerra Mondiale. Un conflitto mosso soprattutto dall'arroganza di 4 imperatori che coinvolsero in una guerra 28 paesi, provocando oltre 10 milioni di morti, a cui si aggiungeranno i 50 milioni di vittime in seguito alla pandemia di Spagnola. A fronteggiarsi, da un lato, la coalizione della Triplice Intesa, Inghilterra, Francia e Impero zarista, a cui in seguito si unirono Giappone, Italia e Stati Uniti. Dall'altra parte gli imperi prussiano, austro-ungarico, a cui si aggregherà poi quello ottomano. A uccidere Francesco Ferdinando fu Gavrilo Princip, uno studente ventenne appartenente alla setta segreta Krnaruka o Mano Nera, che si batteva per creare uno stato indipendente slavo guidato dalla Serbia, il quale riunisse anche i territori della Bosnia ed Erzegovina e quelli croati. Francesco Ferdinando era sostenitore invece della necessità di creare all'interno dell'impero asburgico un terzo polo nazionale slavo, accanto a quelli tedesco e magiaro, e Princip riteneva che eliminando l'erede al trono e la sua consorte Sofia Hohenberg avrebbe risolto il problema. Francesco Giuseppe attribuì però la responsabilità dell'attentato alla Serbia. Del resto, come avrebbe potuto Gavrilo Princip, appena ventenne, organizzare tutto da solo senza un appoggio ad alto livello? Tra Serbia e Austria i rapporti erano già tesi e assunsero toni drammatici. Il 23 luglio l'80enne imperatore Francesco Giuseppe diede un ultimatum alla Serbia, incolpandola di connivenza con l'attentatore. L'ultimatum impegnava la Serbia a condannare la propaganda anti-austriaca, a riconoscere la complicità di funzionari e ufficiali serbi nell'attentato di Sarajevo, impegnandosi anche per il futuro a reprimere con rigore queste macchinazioni. Il tutto doveva essere pubblicato sulla rivista ufficiale serba del 26 luglio. La Serbia respinse l'ultimatum e il 28 luglio l'Austria-Ungheria dichiarò la guerra. Francesco Giuseppe aveva sottovalutato però la situazione internazionale, innescando così il peggior conflitto della storia, il primo di livello mondiale. La Russia zarista, da sempre vicina al popolo cristiano ortodosso serbo per affinità religiose, ma anche interessata ad avere uno sbocco sul Mediterraneo, aveva già mobilitato l'esercito. La Prussia, che vedeva il pericolo di una imminente guerra, lanciò un ultimatum alla Russia, chiedendo di sospendere immediatamente la mobilitazione militare. Un secondo ultimatum fu inviato anche alla Francia per una richiesta di neutralità in caso di conflitto russo-prussiano. Per garanzia i francesi avrebbero dovuto cedere provvisoriamente alla Prussia le fortezze di Metz, Toul e Verdun, come da accordi a suo tempo sottoscritti a Parigi. La Russia non rispose all'ultimatum e la Prussia il 1 agosto mobilitò l'esercito, a cui fece seguito poi la dichiarazione di guerra. Parigi invece rispose che avrebbe agito in conformità ai suoi interessi. L'8 agosto la Prussia dichiarò guerra anche alla Francia.
A questo punto, secondo gli accordi con Parigi, intervenne anche l'Inghilterra. Il 1° agosto Londra aveva mobilitato la flotta per garantire alla Francia la difesa della costa del Mare del Nord e 2 giorni dopo inviò a sua volta un ultimatum alla Prussia, intimando il rispetto della neutralità del Belgio. Ma questo non avverrà. Il Belgio aveva negato ai soldati di Guglielmo II il consenso al passaggio sul suo territorio come richiesto, ma il 4 agosto le truppe prussiane passarono il confine belga per aggirare le fortificazioni della linea di difesa del nord della Francia. L'Inghilterra quindi entrò in guerra contro la Prussia. In questa escalation si aggiungono la Serbia, con la dichiarazione di guerra alla Prussia del 6 agosto, lo stesso giorno lo farà anche l'Austria-Ungheria con la Russia. L'11 e il 12 agosto Francia e Inghilterra dichiareranno guerra all'Austria-Ungheria. Il quadro iniziale è completo, ma poi entreranno nel conflitto anche altre nazioni. Nell'agosto del 1914 entrava in guerra anche il Giappone contro la Prussia. I casus belli furono le proprietà delle colonie tedesche in Oriente, ma anche gli impegni presi per la difesa degli interessi coloniali britannici nell'area. Il Regno d'Italia entrerà nel conflitto a fianco dell'intesa nel maggio del 1915, dopo aver firmato il patto di Londra con i rappresentanti della Triplice, che prevedeva in cambio compensi territoriali come l'intera Dalmazia, Trento e Trieste. L'ingresso tra i belligeranti dell'Italia serviva soprattutto ad aprire un nuovo fronte, quello sulle Alpi orientali, che avrebbe costretto gli imperi centrali a spostare soldati da altri fronti, alleggerendo in particolare il fronte franco-prussiano. Il 6 aprile 1917 per ultimi entrarono in guerra anche gli Stati Uniti, che presero a pretesto l'affondamento del piroscafo Lusitania, avvenuto nel 1915 ad opera dei sottomarini prussiani. Ma non fu solo per questo episodio. Era infatti in corso una guerra sottomarina che minava il ricco commercio americano con i paesi in guerra in Europa. La flotta prussiana attaccava indiscriminatamente le navi mercantili di tutti i paesi, anche quelli non in guerra. Gli Stati Uniti portarono in Europa nuove armi e quasi 2 milioni di soldati, peraltro non addestrati, dopo che gli europei erano stati decimati dai gas, dalla fame, dalla spagnola e dalle malattie veneree. Un vero e proprio caos, Stefano Rucconi. Tutti vanno alla guerra, ma nessuno è preparato alla guerra. Contano di una guerra rapida, tutti sono convinti che risolveranno in pochi mesi le cose, compresi gli italiani, 4 spallate per arrivare a Vienna, e invece la cosa diventerà una tragedia inimmaginabile precedentemente. Prego. Sì, il contributo ricostruisce con grandi dettagli la causa scatenante, che però è soltanto una circostanza, è un'occasione, una scintilla di tensioni internazionali che ci aveva già illustrato nelle sue articolazioni il professor Ungari. C'è quasi un gioco perverso di mobilitazioni e contromobilitazioni che innescano quasi un meccanismo che quando parte non si riesce più a fermare. C'è uno studio in proposito di Gian Enrico Rusconi che dimostra proprio come quando si parte con la prima mobilitazione poi quasi come lungo un piano inclinato non c'è più la possibilità di fermarsi. Però quello che, diciamo così, è sotto traccia e la motivazione principale sono appunto queste rivalità internazionali e queste motivazioni economiche. Mi permetto di fare due piccole precisazioni. Prego. Una sul ruolo, direi, molto ambiguo dell'Italia, no? Che cerca di capire che cosa può ottenere di più, se dalla neutralità, è la famosa tesi del parecchio avanzata dall'ex presidente del Consiglio,
Giolitti, no? Sosteneva che mantenendo la neutralità l'Italia avrebbe potuto ottenere dall'Austria-Ungheria molto di più rispetto a conquistare queste terre irredente sul campo di battaglia. Poi in realtà una certa anche tendenza antitedesca presente in Italia, ricordo le famose giornate di maggio, il maggio glorioso, i proclami d'annunziani, la piazza che forza la mano al Parlamento, crea le premesse perché l'Italia si schieri dalla parte dell'intesa e scelga quindi questa maniera, diciamo così, anche più eroica, anche se nella guerra non c'è niente di eroico, di conquista delle terre irredente. L'altra precisazione che volevo fare era sugli Stati Uniti, visto che faccio un po' l'americanista. Sì, in Lusitania, la guerra sottomarina, è una delle tante componenti della motivazione dell'intervento statunitense. Anche nell'intervento statunitense c'è una forte carica di realismo economico. La grande paura degli Stati Uniti è un trionfo tedesco in Europa che cacci le esportazioni statunitensi dal mercato europeo. Un'economia statunitense che ha bisogno di nuovi mercati per poter continuare la sua crescita, ha bisogno di espandersi in Europa e quindi teme la vittoria tedesca, e poi teme anche una progressiva espansione della Germania nell'emisfero occidentale, nei Caraibi. Non a caso, prima di dichiarare guerra alla Germania il 6 aprile 1917, nel biennio precedente l'amministrazione Wilson aveva proceduto a occupare la Repubblica Dominicana e Haiti, che erano i due stati molto deboli dell'America centrale, dove la Germania stava investendo e stava sostituendo il capitale finanziario statunitense con il capitale tedesco. Poi anche in questo caso c'è la scintilla, la motivazione contingente, che è il cosiddetto telegramma di Zimmermann, cioè un tentativo di alleanza tra la Germania e il Messico. La Germania proponeva al Messico che qualora fosse scoppiata la guerra fra gli Stati Uniti e la Germania e il Messico fosse entrato in guerra contro gli Stati Uniti, in caso di vittoria tedesca il Messico avrebbe riottenuto al tavolo della pace dagli Stati Uniti quella regione settentrionale del Messico che il Messico aveva perduto tra il 1846 e il 1848 a vantaggio degli Stati Uniti, che corrisponde grosso modo agli attuali stati della California, del New Mexico, dell'Arizona, del Colorado e dello Utah. E questa era una chiarissima violazione della dottrina Monroe, che è il principio fondante della politica estera degli Stati Uniti nell'emisfero occidentale. Però anche questo è un pretesto a cui ricorre Wilson per piegare l'opinione pubblica isolazionista e quindi avere dal Congresso la dichiarazione di guerra contro la Germania, che è dettata anche e soprattutto da motivazioni di carattere economico. Poi in Wilson c'è anche una parte nobile, una parte ideale, quella di portare la democrazia, ampliare la democrazia in Europa, contenere, abbattere l'autoritarismo degli imperi centrali, soprattutto dell'impero tedesco. Lo slogan con cui gli Stati Uniti entrano in guerra è quello "to make the world safe for democracy", rendere il mondo un luogo sicuro per la democrazia. Eliminare quindi l'autoritarismo del Kaiser, sostituendolo con i principi democratici statunitensi, al seguito dei quali sarebbero arrivati anche i capitali e le esportazioni degli Stati Uniti. Certamente, e diciamo che Woodrow Wilson è uno dei fautori dell'intervento dell'America nella prima guerra mondiale, anche se tardivamente prende spunto dall'affondamento appunto di alcune navi americane, e però sarà poco e vivrà molto in Europa alla fine della guerra, addirittura si sposterà fisicamente in Europa e cercherà di dare un senso poi a quello che è il trattato di, non il Trattato di Vienna, ma diciamo il Trattato di Versailles. Il Trattato di Versailles.
Prego, Andrea Ungari, un altro aspetto di questo inizio del conflitto è la gente si rendeva realmente conto di quello che stava succedendo o è stata un'escalation che ha trainato uno all'altro? E peraltro l'Italia non entrò in guerra perché la gente era convinta, ma a convincere le persone in Italia furono i poeti, furono i politici, furono i giornali e fu anche l'economia, perché l'Ansaldo fu ricattata dai francesi per far sì che entrasse scegliesse la strada del conflitto, e la stessa cosa fu finanziato il nostro Mussolini, e anche D'Annunzio ebbe grandi risorse dei francesi perché con la sua dialettica e con le sue poesie esaltasse gli italiani nell'opportunità di fare questa guerra, che sicuramente era una guerra che sarebbe caduta, come si è visto poi, sulla schiena di troppa gente. Prego. Ma dal punto di vista della massa della popolazione italiana, è chiaro che la gran massa della popolazione italiana era contraria alla guerra. Su questo gli studi sono ormai datati, abbastanza concordi, no? Famosi lavori sulle relazioni dei prefetti che mettevano in evidenza come la grande massa, soprattutto la grande massa contadina, perché poi la popolazione italiana all'epoca era composta per la maggior parte da una massa di popolazione contadina dedita all'agricoltura, chiaramente era ostile all'intervento in guerra, anche se questo però è un dato che dice anche poco, nel senso non è che direi la stragrande maggioranza della popolazione, di qualsiasi popolazione è favorevole alle guerre. E in effetti il fronte neutralista, sia nell'opinione pubblica sia dal punto di vista politico, era sicuramente una maggioranza. I neutralisti in maniera assoluta era il Partito Socialista Italiano, che si attestava sulla formula di Costantino Azzari: né aderire né sabotare. Neutralisti era anche parte del mondo cattolico, un mondo cattolico che era molto composito al proprio interno, tra integralisti cattolici che non volevano la guerra contro l'Austria a componenti di sinistra dello stesso mondo cattolico, anch'essi erano a favore della pace per evitare che la popolazione appunto soffrisse i lutti della guerra. E poi c'era la stragrande maggioranza del Parlamento giolittiano che era neutralista, che non voleva l'intervento dell'Italia. E allora ci si chiede perché poi l'Italia sia entrata in guerra. In realtà i nazionalisti, gli interventisti, scusate, seppur molto compositi al proprio interno, perché c'erano le componenti di destra, di sinistra dell'interventismo, però erano accomunati da un obiettivo ben preciso, ossia quello dell'intervento in guerra. Avevano un obiettivo chiaro, ossia quello di portare l'Italia nella grande guerra, in quella conflagrazione mondiale che si stava realizzando. E a supportarli furono vari settori. Innanzitutto i giornali. La grande maggioranza della stampa italiana era interventista. Andiamo a vedere le posizioni di Luigi Albertini, all'epoca direttore del Corriere della Sera. Il Corriere della Sera era all'epoca il giornale della borghese italiana, il giornale che si attesta su posizioni chiaramente a favore del governo Salandra e contraria alle posizioni neutraliste e giudiziarie. Quindi la grande stampa è a favore dell'intervento in guerra, ma sono poi anche i vertici politici istituzionali del paese. In realtà la decisione ultima dell'entrata in guerra dell'Italia è davvero una decisione che viene presa da 3 persone, ossia dal ministro degli esteri Sonnino, dal presidente del Consiglio Salandra, dal sovrano Vittorio Emanuele III. Ora, questo non è che deve tanto stupirci, perché non è che negli altri paesi europei coinvolti nel conflitto il processo decisionale sia stato molto più largo. Questo era un dato abbastanza tipico per le società dell'epoca, per gli stati dell'epoca. Certo è che fu una decisione molto ristretta. Questo non vuol dire che fu una decisione sofferta, come diceva prima il professor Lugoni. L'Italia fino tutto l'autunno del 1914 cerca di ottenere dall'Austria dei compensi in cambio della neutralità, però l'Austria non è disponibile a concedere i compensi che l'Italia chiedeva, che erano soprattutto il Trentino e eventualmente delle rettifiche confinarie sull'Isonzo. Anzi, l'Austria dice, l'Austria-Ungheria dice: vi daremo questi
queste rettifiche, questi compensi territoriali, però solo al termine del conflitto. Ora, insomma, l'Italia aveva poco da avere fiducia nell'Austria-Ungheria, aveva già in passato, nel 1908, soprattutto con l'annessione della Bosnia e Erzegovina, aveva dimostrato di tenere in poca considerazione questa alleanza dell'Italia, questa alleanza con l'Italia. E quindi a partire poi dal febbraio si avvia queste trattative con la Triplice Intesa, che è disposta a concedere all'Italia tutto, Trento, Trieste, parte della Dalmazia, quindi è chiaro che poi c'è questa volontà di entrare in guerra. E senz'altro ci sono anche delle componenti economiche, su questo non c'è dubbio, c'è tutta l'industria meccanica, l'industria siderurgica, l'industria cantieristica italiana che preme per un intervento dell'Italia in guerra, perché era chiaro che si sarebbe arricchita con lo sforzo bellico. Teniamo presente che poi però la realtà del sistema paese non era la realtà degli altri paesi che entrano nel conflitto, tant'è che l'Italia riuscì a portare avanti il conflitto grazie ai prestiti che provenivano da Londra e ai prestiti finanziari che provenivano da Washington. Certamente. La difficile situazione del dopoguerra poi. Certo, perché l'Italia economicamente non era in grado di affrontare una guerra di questo genere e non sarebbe mai riuscita a venirne fuori, ma diciamo che l'Italia cerca di avere un po' di più, ma gli alleati che nell'accordo di Londra dicono vi daremo Trento, Trieste piuttosto che la Dalmazia, in realtà la promettono anche ad altri. Di conseguenza qui nasce il conflitto dopo il conflitto, per cui diciamo, la conquista di quelle terre sarà la premessa per la guerra successiva che Mussolini metterà in piedi sui Balcani. Adesso passiamo al secondo contributo. L'Italia entra in guerra per mero interesse. Quando il 24 maggio 1915 le truppe italiane attraversano il Piave, dichiarando di fatto unilateralmente guerra ai suoi ex alleati, era passato un mese dalla firma del patto segreto di Londra tra il Regno d'Italia e la triplice alleanza formata da Francia, Inghilterra e Russia. L'Italia era in trattativa anche con la Triplice Intesa, di cui era già da anni alleata di Austria e Prussia, che la avevano appoggiata nella prima guerra di Libia contro gli anglo-francesi e prima ancora nella guerra dei Boxer contro la Cina. Il patto di Londra prevedeva futuri compensi territoriali che saranno riconosciuti parzialmente a fine conflitto. Furono scartate le allettanti offerte di Austria e Prussia, che chiedevano solo la neutralità italiana dal conflitto. Invece l'Italia preferì entrare in guerra al fianco della Triplice, perché l'entrata in guerra per l'Italia era solo una questione di affari. A spingere per l'intervento era il mondo industriale, ma anche i francesi fecero grande pressione, tanto che assoldarono le voci più significative di quell'epoca, Gabriele D'Annunzio, il Corriere della Sera. L'Ansaldo, la maggior azienda di produzione bellica italiana, fece un mega aumento di capitale, poi sottoscritto da Parigi, che spingeva per l'entrata in guerra dell'Italia. Per gli industriali italiani e per tutte le industrie europee era l'occasione per fare soldi. La produzione era già in aumento e la tecnologia aiutava a incrementare la produzione. Al fronte serviva tutto, dal vettovagliamento ai trasporti, alla sanità, anche le case di tolleranza, piuttosto che il vestiario. La Fiat, l'Ansaldo, la Breda e tante altre industrie diventarono improvvisamente patriottiche sostenitrici della guerra per le prospettive di sviluppo attraverso le commesse dello Stato. Naturalmente migliaia di giovani vite venivano spezzate al fronte, ma era un passaggio obbligato per amore della patria e per il giusto guadagno sulla pelle degli italiani. È bene dire che quello che l'Italia otterrà dopo il conflitto lo avrebbe comunque ottenuto da Austria e Prussia se fosse rimasta fuori, ma al denaro è difficile dire di no. Tutta l'industria pesante mondiale fu coinvolta nella speculazione, la corsa agli armamenti fu sostenuta dalle tecnologie e la scienza era applicata alla produzione di armi sempre più devastanti. Il concetto era
più si ammazzano e più guadagniamo. Ma questo non bastava, gli industriali innescarono un ciclo scellerato ma per loro virtuoso, la corruzione su vasta scala delle forniture belliche, producendo fatturazioni e consegne fasulle al fine di decuplicare gli utili. Mentre i soldati al fronte erano obbligati a sacrificare la loro vita per la patria, gli industriali si arricchivano proponendo invenzioni a volte assurde, come nel caso delle corazze in stile medievale che avrebbero dovuto fermare i proiettili. Queste furono collaudate davanti al fuoco delle mitragliatrici austriache e il risultato fu una strage di giovani italiani. Questo avveniva mentre i prussiani invece collaudavano la Bertha, il cannone prodotto dai Krupp, che sparava proiettili da mezza tonnellata a 12 km di distanza e a una velocità di 1500 km orari. Sul fronte italiano si speculava sui rifornimenti che non venivano consegnati, mentre le fatture invece arrivavano puntuali al Ministero della Guerra e regolarmente pagate. I prodotti consegnati erano spesso avariati e venduti a prezzi 3 o 4 volte superiori a quelli di mercato. Tutto questo provocò una voragine nel bilancio dello Stato. Al termine della guerra fu istituita una commissione parlamentare d'inchiesta, saranno trovate le prove e le testimonianze e dalla quale risultò che quasi tutte le forniture erano finite nel meccanismo corruttivo. La guerra lascerà un debito 6 volte superiore alla somma dei debiti accumulati da tutti i precedenti governi d'Italia. Solo il debito verso l'estero ammonterà a oltre 20 miliardi. A risolvere il problema fu Mussolini che alla vigilia della marcia su Roma ottenne l'appoggio dei massimi industriali in cambio dello scioglimento della commissione d'inchiesta. Al danno finanziario devono essere sommate anche le vittime di guerra che rappresentano un costo economico ancora maggiore. 1 milione di morti o giovani rimasti invalidi per le ferite non potevano più lavorare e se si valutano anche solo 1.000 lire dell'epoca ciascuno, la perdita per l'economia era di 1 miliardo di lire ogni anno. In barba alla tanto decantata patriottica vittoria, il paese uscì dal conflitto devastato e impoverito, mentre centinaia di migliaia di giovani erano stati obbligati a morire per un re ingrato e stupido. Fu Diaz a rilanciare il concetto di patria dopo la disfatta di Caporetto e motivare i soldati dopo il silenzio di Cadorna che obbligava la truppa a una feroce sottomissione. Suo il detto: meglio mandare all'attacco la truppa perché i proiettili costano di più. I soldati mandati all'assalto non avevano scelta o essere colpiti dal fuoco austriaco o arretrare per essere colpiti dai militari dell'Arma dei Carabinieri che sparavano su chi arretrava. Alla fine della guerra fu inventata la canzone del Piave, che non fu mai cantata dai soldati in trincea, ma che dopo la guerra fu l'inno alla patria. Chiuse le ostilità arrivò anche la rivolta dei reduci, ai cui non furono date le terre che erano state promesse e nemmeno trovarono posto nelle fabbriche ormai occupate dalle donne assunte durante il conflitto con uno stipendio dimezzato. Fu in questo momento che Mussolini raccolse il consenso dei reduci sopravvissuti, anche se poi saranno nuovamente ingannati con il secondo conflitto mondiale. Una buona funzione alla riappacificazione dell'Italia fu la costituzione della tomba del milite ignoto, già celebrato in altri paesi che avevano partecipato alla guerra. Il soldato italiano veniva trasformato da vittima in eroe, dando onore a una morte tanto assurda quanto immotivata. Le terre conquistate, 20 anni dopo, verranno definitivamente perdute in una guerra che fece ancora più vittime. L'importante era ricordare il sacrificio dei morti che diventarono caduti perché l'umanità non tornasse a commettere altre guerre. Prego, Stefano Rocconi. È una guerra dentro una guerra, è una sorta di matriosca. Dunque, le guerre, dentro le guerre ci sono sempre state. La Prima Guerra Mondiale può essere assunta come uno degli esempi paradigmatici. Le motivazioni economiche sono una caratteristica dei conflitti. La produzione bellica provoca vantaggi agli industriali e a chi rifornisce le forze armate. Questo vale in Italia, come vale in Germania, come vale in Francia, come vale negli Stati Uniti, cioè tutta un'economia che si muove grazie alla produzione bellica quando lo Stato
in parte per corruzione, in parte per esigenze, e deve puntare tutto sulla costruzione di una macchina militare, perché la priorità diventa la vittoria, e a questa vittoria si è disposti a sacrificare tutto. Chiaro che i soldati sono costretti ad andare al fronte, il patriottismo non è un sentimento che prevale tra la popolazione italiana. Non a caso la capacità di Diaz, al di là, diciamo così, del far venir meno questo trattamento estremamente duro, estremamente inflessibile del suo predecessore come capo di Stato Maggiore delle Forze Armate, Luigi Cadorna, che è il generale delle decimazioni e delle fucilazioni di chi arretra, che sostiene che i superiori hanno il sacro potere di fucilare istantaneamente i vigliacchi, e quindi cambia un po' anche l'atteggiamento nei confronti dei soldati. Però c'è anche un apparato propagandistico che lo Stato Maggiore mette in piedi, crea la sezione P, che è appunto dove P sta per propaganda. Si comincia a diffondere voci mai messe nero su bianco, che con la fine della guerra ci sarà una riforma agraria, si darà la terra ai contadini, e quindi questo aiuta la resistenza, aiuta a frenare il disfattismo. Non voglio dire che galvanizzi le truppe, ma dà ai soldati italiani un obiettivo più concreto per cui combattere, che non la conquista delle terre irredente, alla quale probabilmente il bracciante siciliano non era assolutamente interessato. Certo. Al di là degli accordi, cioè diciamo delle costrizioni della Francia nei confronti dell'Ansaldo, però facciamo anche una piccola precisazione, che questo apparato industriale italiano era estremamente debole, che l'Italia riesce ad andare avanti grazie ai prestiti, soprattutto ai prestiti che riceve dalle banche di Wall Street dagli Stati Uniti, e uno, diciamo così, degli aspetti, non voglio dire innovativi, ma insomma non tradizionali della prima guerra mondiale, che quello che conta non è tanto la numerosità delle forze armate, il numero di soldati mandati al fronte, ma gli apparati economici, gli apparati industriali che gli stanno alle spalle. Certo. Di qui l'importanza dell'intervento degli Stati Uniti. Non sono il milione di uomini non addestrato che arriva al fronte anche con un forte ritardo rispetto alla dichiarazione di guerra degli Stati Uniti il 6 aprile 1917, ma sono le forniture militari che fanno la differenza. La Germania perde la guerra non perché viene sconfitta sul campo di battaglia, ma perché implode l'apparato industriale, perché non è più in grado di rifornire le truppe al fronte. Quando viene firmato l'armistizio l'11 novembre 1918, i soldati tedeschi sono ancora in Francia, non sono stati ricacciati in Germania. La Francia non ha invaso la Germania, di qui poi anche il mito della pugnalata alla schiena inferta dai politici alle forze armate, è uno dei pretesti che poi porterà anche alla nascita e all'avvento al potere del nazismo. Certamente è una giustificazione, però diciamo che noi dobbiamo raccontare la storia ai giovani, perché troppo spesso si parla di patria quando patria non c'era. I soldati che arrivavano dal sud, i siciliani che andavano a combattere sulle trincee, manco sapevano dove stavano andando, non conoscevano l'Italia, l'ignoranza era totale e l'amore di patria di quella gente non c'era, perché non sapevano neanche cosa stessero facendo. Questa è la situazione in cui l'Italia si trovava e si trovavano le vittime future, e le chiamavano la fuffa perché non erano capaci neanche a sparare, perché neanche loro erano stati addestrati.
soldati e peraltro non avevano nessuna voglia di fare la guerra perché non la sentivano. Questa è la realtà di frontiera dalla parte dell'Italia. Però peraltro Cadorna fa anche un altro trucco. Dice perché gli italiani non si arrendano volentieri al nemico, no? Io non aiuterò, perché diciamo, i campi di concentramento dovevano essere approvvigionati dallo Stato che apparteneva ai prigionieri. Quindi Cadorna non manda alimenti all'Austria perché dia da mangiare ai soldati prigionieri italiani per demotivare gli stessi soldati che sarebbero, secondo lui, arresi facilmente, ma ci credo anche, perché questa guerra, a parte diciamo, chi sapeva leggere leggeva il Corriere della Sera, ma la maggior parte degli italiani era totalmente, l'85% erano ignoranti ed era un passaparola questa sorta di patriottismo. Forse l'unica cosa che hanno capito bene è che noi adesso distribuiamo le terre, no, al sud, che avevano tolto, i Savoia avevano tolto per l'enfiteusi, che era una tradizione del possesso delle terre nel Medioevo. Ecco, questa situazione qui è una cosa che la gente deve conoscere, perché se no raccontiamo il solito patriottismo che non è sentito. Poi che ci siano stati dei veneti che conoscendo l'invasione e vivendo l'invasione dei tedeschi e che volevano difendere la propria terra, questa è una motivazione aggiuntiva che va sottolineata, ma non per eroismo, perché la guerra la vedevano in casa propria, ma un pugliese o un siciliano, non un calabrese, non sapeva nemmeno dove fosse il Veneto, perché l'ignoranza, ripeto, era mostruosa. Sì, anche la creazione di un sentimento, di una consapevolezza della nazione è ancora un po' agli albori in Italia, no? È ancora l'Italia dei campanili, è ancora l'Italia del senso dell'appartenenza che difficilmente va al di là della propria regione, quindi quest'idea del combattere in nome della patria, in nome dello strappare all'Austria le terre irredente è un qualche cosa che il soldato medio non comprende, non lo motiva, non lo galvanizza. Per questo la voce della riforma agraria è invece qualche cosa che aiuta a serrare le file, aiuta a ridimensionare quel senso anche di prostrazione psicologica che hanno questi giovani che stanno in trincea e non si possono lavare, stanno tra i topi e le cimici, e se si alzano in piedi devono stare accovacciati fin tanto c'è luce, perché se si alzano in piedi vengono uccisi dai cecchini che stanno dall'altra parte del fronte. Certo, quindi siamo in una tragedia totale. Andrea Ungari, vuole proseguire lei su questa diciamo, situazione estremamente difficile da capire, dei soldati che vengono da un'Italia che è ancora divisa, che addirittura ci sono truppe del sud, che hanno comandanti del sud, che devono dare gli ordini secondo la lingua del loro posto, che oggi chiamiamo dialetti. Un siciliano non capiva l'italiano. Un pugliese capiva difficilmente un comando degli italiani, quindi addirittura nelle varie trincee c'erano delle zone che venivano occupate a seconda delle etnie italiane che le possedevano. Prego. Quindi, io ho qualche perplessità su questa, un po' le dico francamente, su questa ricostruzione. In realtà questa difficoltà linguistica è la stessa difficoltà linguistica che c'è all'interno dell'impero austro-ungarico per tutte le nazionalità che ci sono, tant'è che sarà non da ultimo una delle problematiche per quanto riguarda l'esercito austro-ungherese. Poi noi possiamo a lungo dire che il processo di nazionalizzazione delle masse italiane lo Stato liberale non riesce a portarlo, a realizzarlo come avrebbe voluto. Però non è che a combattere ci sono solamente le masse di tanti contadini, a volte ignoranti e che quindi non conoscono la realtà del paese, perché poi la piccola e media ufficialità è composta dalla borghesia italiana, e la borghesia italiana non era una massa di ignoranti e coltiva sentimenti nazionali. Non è vero che non c'è il patriottismo, bisogna vedere dove sta questo patriottismo.
Ora, i settori della piccola e media borghesia sono quelli che costituiscono tutta quella piccola e media ufficialità, il sottotenente, tenente, capitano. Certo, gli alti gradi dell'esercito sono ancora appannaggio degli ufficiali di professione, a volte anche dei settori aristocratici del paese, ma la prima guerra mondiale non è solamente la guerra in cui si muore le grandi masse di fanti contadini, ma è anche una delle guerre dove muore la borghesia italiana. La borghesia italiana non è che è così apatriottica o antipatriottica, perché se no andiamo a vedere i diari, le scritture di questa borghesia, il tema della patria, il tema della fedeltà al re, il tema di alcune tematiche che sono alcune tematiche patriottiche è ben individuabile. Io non vorrei che oggi come oggi si tende a rileggere gli avvenimenti della prima guerra mondiale come se fosse tutto dipeso dall'industria. Non è così, non è vero, ho sentito il video, non sono d'accordo. Cioè, è vero che ci sono gli interessi dei gruppi industriali, ma non è tutto così, perché in realtà c'è un progetto politico dietro. C'è il progetto politico di completamento del risorgimento, perché la classe dirigente liberale vede la Grande Guerra come la quarta guerra del risorgimento, perché sì, bisognava ricongiungere all'Italia Trento e Trieste, che sono dei nomi ai quali la gente si fa uccidere. Ma chi sono i liberali? Chi appartiene, chi fanno parte, diciamo, del movimento? La classe dirigente del paese, ma guardi che in tutti i paesi le guerre, è il capitale giustamente italiano e non è il capitale, diciamo, della povera gente. Allora, perché è normale che sia così. Questo vale dappertutto, non solo per l'Italia, ma vale anche per l'Austria, ma vale anche per la Prussia. Tutti sono gestiti in questa maniera. I gruppi diventano straricchi. Sono i personaggi... Ma non sono solo quelle le motivazioni, mi perdoni, perché ci sono anche delle motivazioni ideali, dalle quali non si può prescindere, perché sennò non si capisce perché la gente si fa uccidere per 4 anni gli italiani e per 5 anni tutti gli altri paesi europei. E che potevano fare? Se noi diciamo la Grande Guerra solo a motivazioni finanziarie, noi non capiamo perché questi stanno nelle condizioni che sono state descritte per 5 anni. Ci sono dei motivi ideali, come ci sono dei risentimenti nazionali, ma ci sono, assicuro che ci sono. Questa è una ricostruzione che sembra che la decisione è solo di carattere economico-finanziario, invece c'è una classe dirigente che punta a realizzare l'unità, a completare l'unità del paese, Trento e Trieste, e a Corte, Salandra pensano addirittura di realizzare una più grande Italia, tant'è che all'interno del trattato del Patto di Londra del 1915 si delinea anche una presenza italiana nel Mediterraneo orientale, proprio perché si pensa di, dopo la fine della guerra, di fare dell'Italia una grande potenza europea. Poi erano ambizioni esagerate, erano disegni che non rispondevano alla realtà del paese, per carità, possiamo anche dirlo oggi. Valeva la pena, motivi economicistici, valeva la pena di fare tanti morti e tanti sacrifici e portare l'Italia allo sbando fino al fascismo? Ma l'Italia esce dalla fine della prima guerra mondiale come una grande potenza europea. Questo è indiscutibile. L'Italia esce dalla Grande Guerra come una grande potenza europea. L'Italia, nel periodo che va dal 1919 fino alla Seconda Guerra Mondiale, partecipa a tutte le conferenze internazionali. Il professor Lugoni lo sa, conferenze sul disarmo a Washington, conferenze a tutte. L'Italia è nel novero delle grandi potenze europee, anzi delle grandi potenze mondiali. Non solo, l'Italia al termine della prima guerra mondiale sconfigge il suo nemico storico, che era l'impero asburgico prima e l'Austro-Ungheria dopo. Poi, dopo si è innestato su questo tema il mito della vittoria mutilata, ma l'Italia, dalla prima guerra mondiale, cancella uno dei suoi nemici storici, che è l'Austro-Ungheria, e delinea nello spazio balcanico, poi non ci riuscirà per tanti motivi, per debolezze interne, per la concorrenza francese, per le questioni pendenti con il regno SHS, tutta una zona in cui poteva penetrare la propria diplomazia, sia quella politica sia quella economica. Ma insomma, non è che l'Italia esce sconfitta, al di là del mito della vittoria mutilata che poi ha avvelenato il dibattito politico. Non sto dicendo che l'Italia esce sconfitta, escono sconfitti delle classi di italiani che hanno sacrificato la propria vita per avere un esito, perché dobbiamo dire che la storia insegna, ma insegna solo se la raccontiamo giusta.
che cosa esce l'Italia? Esce vincitrice e quindi è tra coloro che hanno vinto e quindi sono quelli che se ne avvantaggiano ed è giusto che sia così. Ma però dove ci porta la prima guerra mondiale? E lo dirà Woodrow Wilson, questo è l'inizio della prossima guerra. E non per caso lo dice, perché il trattato di Versailles non è possibile che sia gestito in questa maniera. Non è che Hitler avesse ragione, ma quello che hanno fatto i francesi in Prussia, in Germania, dopo la guerra, è stato praticamente l'inizio e diciamo, portare i tedeschi a trovare i motivi per potersi vendicare. Questo è l'esito della prima guerra mondiale. Io credo che questa è la moderna guerra dei 30 anni, cominciato nel 14, finita nel 45, perché non c'è soluzione di continuità. Ci sono tutte le premesse perché ci sia un motivo per continuare la guerra e naturalmente la tecnologia, le guerre creano tecnologia e la tecnologia ha portato fino alle bombe atomiche. In 30 anni siamo passati dal fucile 91, dalle prime mitragliatrici siamo arrivati alla bomba atomica e oggi stiamo correndo gravi rischi. Allora, se non ci sono guerre... Tornando un attimo indietro dal suo condensato di 30 anni di storia internazionale, che insomma è un po' difficile riassumere in poche battute, certo. Volevo fare una piccola considerazione sul ruolo internazionale dell'Italia. È vero, l'Italia è una delle potenze vincitrici, però se posso citare uno storico australiano, l'Italia era the lesser of great powers, come dice Richard Bosworth, cioè è la minore delle grandi potenze. Certo. E la conferenza di Versailles questo lo dimostra, perché se ne vanno via gli Vittorio Emanuele italiani. Orlando Esatto. e Sidney Sonnino cercano un po' di forzare la mano rispetto a quello che è il patto di Londra, che non prevede l'assegnazione di Fiume all'Italia, però non riescono a imporsi sugli altri 3 dei 4 grandi. E le cose cambiano col fascismo. Cambiano col fascismo anche per una politica di immagine che è estremamente efficace da parte di Mussolini, a partire dal bombardamento di Corfù, che di solito ci dimentichiamo, ma che vuol dare un po' il segnale di discontinuità. Ma nonostante questo, l'Italia, per affermarsi in campo internazionale, per far valere le sue ragioni, ha sempre avuto, e anche negli anni fra le 2 guerre mondiali, la necessità di un alleato. Alla fine questo alleato viene trovato nella Germania nazista. Inizialmente c'era un occhieggiare agli Stati Uniti. C'era un occhieggiare agli Stati Uniti perché gli Stati Uniti non avevano interessi diretti in Europa e quindi sembravano anche la potenza più disponibile a spalleggiare l'Italia. Quindi è vero, l'Italia ha un ruolo di rilievo negli anni fra le 2 guerre mondiali, però la vede questo ruolo di rilievo un po' più defilata rispetto alle grandi potenze, ed è un paese che comunque ha sempre bisogno di un interlocutore che in qualche modo lo spalleggi nel sistema internazionale. Certo, grazie. Se posso, io non ho dubbi a riguardo, Stefano, però certo che se l'Italia non fosse entrata in guerra quel ruolo non ce l'avrebbe avuto. Ah sì, ma su questo siamo tutti d'accordo. Quando c'è una guerra, chi resta fuori dalla guerra non conta assolutamente niente. Vediamo la Francia, la Spagna franchista, tanto per fare un esempio, visto che ormai spaziamo nello spazio del tempo. Certo. La realtà è quella: l'entrata in guerra garantisce all'Italia una posizione internazionale di tutto rispetto, e chiaramente, come dicevi tu, c'è la necessità di allearsi, tant'è che a lungo si mantiene questa special relationship con la Gran Bretagna, almeno fino al 35-36, c'erano dei buoni rapporti anche dovuti alla vicinanza delle case regnanti con la Gran Bretagna. Poi la politica aggressiva di Mussolini in politica estera, soprattutto in politica coloniale, sposta un po' gli equilibri dalla precedente politica nei confronti della Gran Bretagna e in parte della Francia. Però tutto questo non sarebbe stato possibile se l'Italia non avesse partecipato alla guerra e non l'avesse vinta. E poi
L'impero asburgico è scomparso, l'impero zarista è scomparso, l'impero ottomano è scomparso, la Germania, l'impero tedesco è scomparso. È chiaro che a fronte, gli Stati Uniti non sono ancora quella potenza che sarebbe diventata all'indomani della seconda guerra mondiale. È chiaro che poi gli spazi per l'Italia si sono amplificati all'indomani della prima guerra mondiale. Ecco. Sì, che poi quello che stavi dicendo crea un pericoloso precedente per la decisione di entrare nella seconda guerra mondiale. Quando Mussolini dice ho bisogno di un pugno di morti per sedermi al tavolo della pace, è memore del fatto che se l'Italia non fosse entrata nella prima guerra mondiale, da un punto di vista internazionale avrebbe contato poco o niente. Certo, ma di fatti alla fine della seconda non contiamo più niente. Sì, fortuna che gli americani che la guerra la perdiamo, sono un po' cambiate le cose, nonostante sempre il giocare su più piani, il cambiamento di fronte, l'8 settembre, poi la dichiarazione di guerra da parte del Regno del Sud alla Germania nazista. Sì. Però la seconda guerra mondiale l'Italia aveva decisamente persa. Certo. Non soltanto a livello di trattativa internazionale, ma anche sul campo di battaglia. Cioè, l'impero cade subito. Però io ho fatto un calcolo di questo genere, forse non lo so se sono sufficientemente, diciamo, preciso, ma da quando c'è l'unità d'Italia ci sono state una modica cifra di guerre a cui l'Italia ha partecipato, cosa che non era mai successa prima nei millenni precedenti, 17 guerre a livello europeo e a livello mondiale, perché ricordiamo che l'Italia è andata perfino a fare la guerra in Cina piuttosto che le guerre in Africa e cose di questo genere. Quindi improvvisamente l'unità d'Italia è diventata la fonte delle guerre per gli italiani. Allora poi, però, ricordiamo una cosa, che ideologia e fede, una è la fede laica e l'altra è la fede naturalmente. Sulla fede, che è poi la stessa cosa, ci hanno fatto 25 crociate, non so se mi spiego, quindi prendendo Dio come riferimento e andando a ammazzare, per cui io sono sempre molto preoccupato quando la gente crede nei vari concetti di patria piuttosto concetti di questo genere. È il concetto di amicizia, è il concetto di condivisione, perché Trieste non l'abbiamo fatta noi e neanche i veneziani. Il Trieste è stata fatta da Maria Sofia l'imperatrice d'Austria, e non era obbligo parlare italiano a Trieste, poi è diventata triestina. Quando, scusate, io ho letto alcuni libri dove i triestini si sono preoccupati quando Trieste è stata annessa all'Italia e si sono preoccupati con ragione, perché quella che era la Trieste, diciamo, dell'impero austro-ungarico non è più stata quel porto importante che apriva la strada a tutta l'Europa, perché è stata un'operazione finanziaria fatta dall'impero asburgico, forse una delle poche operazioni intelligenti che ha fatto, ma l'ha fatta poi una donna, non l'ha fatta certamente l'imperatore, perché non arrivava tanto. E allora perché le guerre? Per essere più forti, per andare a sedersi sul tavolo? Allora io vorrei, ma non è possibile fare una sorta di, come si chiama, di censimento tra i morti e domandare a ciascun morto, dice: tu vorresti morire di nuovo? Cioè, sei contento di essere morto per la patria o forse non te ne fregava niente? Io ho la vaga impressione che non gliene fregasse niente a nessuno, salvo a qualche esaltato che naturalmente, ma di questo abbiamo tanti libri di gente che è stata al fronte e che ha raccontato la sua storia, la sua tragedia, anche comandanti che andavano in crisi a mandare avanti la propria truppa. E abbiamo anche esempi del Natale famoso sul fronte francese e prussiano, dove nasce l'albero di Natale, dove i soldati si mettono a giocare a calcio nella terra di nessuno e si scambiano le sigarette e i generali sono preoccupati perché è una sorta di contagio su tutto il fronte. E allora i francesi sparano contro i francesi per obbligarli a tornare dentro le trincee, e i prussiani sparano ai prussiani. Vuol dire che quella gente
che era sicuramente amante della propria patria, non voleva assolutamente arrivare al punto di ammazzare un altro per quale motivo, e non c'erano motivi. L'altro aspetto invece dell'Italia è portare i meridionali al fronte, perché una delle cose che era la politica italiana, allontanare i meridionali dal sud, e comincia la grande migrazione. E allora una delle occasioni di questo genere è portare i meridionali al fronte per risolvere questo problema, che era uno dei problemi che aveva già affrontato Cavour, poi è morto, e tutti i governi successivi, perché mai nel regno delle due Sicilie ci fu un allontanamento, una migrazione di tante persone quante sono avvenute dopo l'unità d'Italia. E questa è una cosa che va raccontata, perché se no ci sbagliamo a raccontare la storia, e da storia che non è raccontata fino in fondo purtroppo si tirano fuori delle conseguenze che non sono realistiche. Allora, sì, passiamo. Su questo siamo tutti d'accordo, però secondo me bisognerebbe cercare di non generalizzare le posizioni, ovvero sia in Italia, in Francia, in Germania, diciamo così, l'arco dei partecipanti al conflitto è un arco estremamente composito. Probabilmente la stragrande maggioranza dei soldati di truppa, soprattutto quelli meridionali, non avevano questo senso del patriottismo, e se interrogati dopo la morte al fronte sarebbero voluti tornare indietro, però molto spesso non avrebbero avuto questa possibilità concreta, visto il reclutamento. Però non cancelliamo anche chi era disposto a sacrificare la vita per un ideale forse sbagliato chiamiamolo così, di patriottismo, astratto. Non è sbagliato, è come viene poi interpretato. Perché è chiaro che per esempio i veneti sentivano molto più la guerra rispetto agli emiliani romagnoli piuttosto che ai calabresi, perché la guerra era nel loro territorio. Quando c'è Caporetto, i veneti che vivono il proprio territorio si sentono ovviamente più coinvolti, e abbiamo naturalmente degli esempi molto importanti. Ma questo senza pretendere di generalizzare, volevo fare semplicemente un esempio per dire come a volte c'è anche un idealismo da parte dei combattenti che non necessariamente si colloca in particolari ceti sociali. Ci sono, lo sappiamo tutti, l'Italia dopo l'unità è caratterizzata da una migrazione di massa in senso globale. Ci sono 300.000 italiani che sono all'estero, che non hanno i carabinieri che li porterebbero a mettere in manetta e trascinare al fronte, che tornano in Italia. Non l'avranno fatto certo per opportunismo, probabilmente c'era un senso di identificazione della nazione, probabilmente c'era anche un senso di riconoscimento dell'obiettivo della guerra, ovvero sia completare l'unità nazionale. Quindi quello che voglio dire, io condivido il fatto che ci sia una motivazione economica nello scatenare il conflitto, però questa motivazione economica non risolve l'articolazione delle motivazioni che hanno spinto parte dei soldati ad andare al fronte. Non sono tutti soldati di leva, non sono tutti richiamati, ci sono anche dei volontari. Certo, certo. Allora io avevo uno zio che era un volontario ed era un ragazzo del 99 e mi ha raccontato la guerra, e non è quella che stiamo raccontando noi purtroppo. Allora è vero che quando la catastrofe va avanti, allora nascono anche le persone che vogliono risolvere il problema,
e sono anche questi 300.000 che tornano in Italia perché vivono una tragedia, vedono una tragedia che si sta sviluppando, ma quei 300.000 non sarebbero mai messi, se fossero messi insieme per dire facciamo la guerra all'Austria, tutt'altro. Allora bisogna calcolare la storia nel momento in cui avvengono determinati fatti, crolla una diga, ci si mette tutti insieme e ci si aiuta. Succede un terremoto anche in Friuli, no? Quando c'è stato, piuttosto che nelle Irpinia e in altri posti, tutti tiriamo sulle maniche, ma non vogliamo il terremoto, noi vogliamo risolvere il terremoto, questi volevano risolvere la guerra, perché chiaramente un senso di patria c'era, ma non esasperato come noi abbiamo fatto per innescare questa guerra. Quando il Corriere della Sera fino a 6 mesi prima dell'inizio era contrario all'intervento e improvvisamente gli arriva una risorsa finanziaria che gli consente di scrivere vogliamo la guerra, andiamo all'attacco perché tutto il resto, dopo che sappiamo già, dopo un anno sappiamo già che guerra sta succedendo, i generali sanno già quello che sta succedendo sui fronti e noi mandiamo la gente allo sbaraglio. È vero che non saremmo stati i primi, ma saremmo stati sicuramente i più ricchi rispetto a tutti gli altri che hanno finito la guerra, Francia, Inghilterra, Italia, pieni di debiti nei confronti degli americani. E cosa facevano gli americani? Prendevano i soldi e siccome la Germania doveva pagare i danni di guerra per non creare un'altra guerra, davano i soldi ai prussiani, ai tedeschi, perché rimborsassero i danni di guerra ai francesi e agli inglesi. Sì, fino alla crisi del 29. La crisi del 29 ha creato Ecco, questi sono gli avvenimenti, il dopoguerra. Allora, e non è solo questa guerra, è stata la guerra di Prussia, è stata la guerra del 66, è stata la stessa cosa, solo che noi non l'abbiamo sofferta in prima persona, ma sono tutte le guerre, anche questa dell'Ucraina. Abbiamo la fila di persone che sta facendo, di industriali, per la ricostruzione dell'Ucraina, cioè spendiamo soldi e mandiamo le armi e andiamo lì per ricostruire, perché noi siamo buoni. C'è qualcosa che non funziona, perché c'è un bellissimo libro che si intitola Attenti ai buoni. E passiamo al prossimo, passiamo a Caporetto. Caporetto, questo grande disastro che purtroppo è successo e che ha coinvolto, a questo punto, ha coinvolto anche, diciamo, psicologicamente gli italiani. Sono diventati più patrioti dopo Caporetto, perché hanno visto che è crollata la diga e quindi dovevano attivarsi perché questo problema andava risolto. Nel 1917 la Russia stava collassando sotto l'effetto della rivoluzione bolscevica che era stata finanziata dalla Prussia, che mirava a chiudere il fronte più vasto del conflitto, quello russo. Con il blocco del fronte orientale, i prussiani e gli austro-ungarici avrebbero potuto trasferire le truppe sul fronte italiano. Solo l'impero tedesco portò 76 divisioni scelte a fianco degli austriaci, addestrando le squadre d'assalto, reparti di 11 uomini privi di comandi che avevano mansioni di contrattacco. Al comando italiano era giunta comunicazione che gli austro-tedeschi stessero preparando una controffensiva sulla linea dell'Isonzo, ma il generale Cadorna non aveva voluto dar credito alle informazioni, nemmeno a quelle precise fornite da 3 soldati disertori, 2 boemi e un rumeno. Per tutta risposta aveva mandato in licenza i soldati, lui stesso aveva deciso di prendere un periodo di riposo a Vicenza. Il fronte dell'Isonzo era stato teatro di violentissimi scontri subito dopo l'entrata in guerra nel 1915, nella convinzione di Cadorna che con 3 spallate si sarebbe arrivati a Vienna, ma nel 1917 le spallate erano diventate ormai 11 e nulla era cambiato. L'alto comando italiano non capiva quello che stava per abbattersi sulle linee italiane. Il 24 ottobre 1917 alle 2 del mattino l'artiglieria austro-tedesca aprì il fuoco sulle linee italiane e per 6 ore continuarono i bombardamenti. Le linee italiane erano gestite dal comando centrale, senza ordini diretti, non sapevano cosa fare.
La prima linea italiana era stata tagliata fuori, non riceveva ordini, le linee telefoniche erano state sabotate dalle squadre d'assalto austro-tedesche guidate da Erwin Rommel, all'epoca giovane tenente, che avevano fatto breccia nella linea difensiva italiana andando a colpire nella retrovia e interrompendo le linee di comunicazione. Era l'inizio di quella che sarà la più pesante disfatta dell'esercito italiano. Gli austro-prussiani sfondarono il fronte dilagando in direzione di Caporetto. Gli italiani, privi di ordini, senza riserve nelle retrovie, non erano in grado di reagire. Fu il caos e la battaglia era persa. Solo nel primo giorno di battaglia gli italiani persero, tra morti e feriti, circa 40.000 soldati, altrettanti militari rimasero intrappolati sul Monte Nero, 350.000 sbandati e 400.000 profughi invasero le strade mentre fuggivano sotto la spinta dell'avanzata austro-tedesca. Un'armata di 1 milione di uomini invece ripiegava disordinatamente, senza ordini, nelle retrovie. Anche il re, dopo lo sfondamento, dovette lasciare precipitosamente la villa dove viveva nelle vicinanze del fronte, abbandonando valigie e bauli. A fine conflitto sarebbe stato rimborsato per lo smarrimento del bagaglio, ricevendo una somma di 4.487 lire, mentre gli italiani morivano di fame. Nel frattempo il generale Cadorna attribuì tutte le colpe della disfatta sulle spalle dei soldati. Il primo comunicato del generale parlerà della vile e ignominiosa resa al nemico. Pochi giorni dopo, il 6 novembre, a Rapallo, si tenne un incontro tra i vertici politici dell'intesa. Francesi e inglesi chiesero la rimozione di Cadorna, che venne sostituito da Armando Diaz. Il passo fu rapido e cambiò la comunicazione. La guerra, da innominata e innominabile, diventò patriottica, così almeno i soldati avrebbero avuto un buon motivo per farsi uccidere. L'esercito italiano si ritirò sulla linea del Piave, in precedenza fortificata da Cadorna, provando a riorganizzarsi il 12 novembre. A causa della strage che si era consumata nelle battaglie sull'Isonzo, l'esercito era ormai a corto di militari. Così furono arruolati al fronte anche i giovani 17enni che passeranno alla storia come i ragazzi del 99. Così la strage continuava, ma sarebbe stato anche l'inizio della fine di Casa Savoia. Un anno più tardi, tra il 24 ottobre e il 4 novembre del 1918, nella zona tra il Piave, il massiccio del Grappa, il Trentino e il Friuli, si tenne l'ultimo scontro armato tra l'Italia e l'impero austro-ungarico. Qualche mese prima, nel giugno 1918, era fallita l'offensiva austriaca, la battaglia del Sostizio, che non aveva sfondato la resistenza italiana sul Piave e sul Grappa, ma che aveva sfiancato le truppe austro-ungariche. Le forze erano ormai allo stremo quando il 24 ottobre 1918, mentre l'impero austro-ungarico dava già segni di disfacimento, iniziava la battaglia di Vittorio Veneto, combattuta solo nella fase iniziale. Poi vi fu un improvviso e irreversibile crollo delle difese con la disgregazione dei reparti e defezioni tra le minoranze nazionali. I soldati abbandonarono il fronte, lasciarono le armi a terra, si tolsero le divise esausti, sfiniti dopo 4 anni di sangue e orrori che non avevano avuto nessuna ragione di essere. I soldati italiani alla fine arrivarono fino a Trento e Trieste. La sera del 3 novembre 1918 fu firmato l'armistizio a Villa Giusti, a Padova, che sarebbe entrato in vigore alle ore 15 del giorno successivo. L'armistizio sancì la fine dell'impero austro-ungarico e del primo conflitto mondiale. Andrea Ongari, a lei questa parte finale di una guerra che abbiamo detto fu tragica, ma che portò l'Italia comunque dalla parte dei vincitori. Prego. Sì, la vittoria fu abbastanza, la sconfitta di Caporetto fu dovuta a una serie di motivi di carattere soprattutto logistico-strategico, e sicuramente il proclama di Cadorna fu un errore politico che Cadorna ovviamente pagò anche nella memoria successiva della sua figura, e la successione a Diaz, che era stato scelto, era stato trovato anche dal sovrano tra i generali che potevano portare
avanti la ricostituzione del Regio Esercito dopo la sconfitta fu una scelta azzeccata, perché Diaz riuscì a imprimere un nuovo impulso, ad avere un atteggiamento più morbido di Cadorna, ma era cambiata completamente la guerra. La guerra era passata da una postura offensiva ad una postura difensiva, che ovviamente aveva cambiato completamente l'impostazione della guerra italiana, quindi facendo suscitare anche la necessità e anche echeggiando i ricordi del risorgimento, no? Dell'opposizione nei confronti dell'invasione austro-ungarica, il che rafforzò lo stato d'animo dei soldati nonostante i 4 anni di guerra. L'opera di ricostituzione fu un'opera sicuramente sapiente e la resistenza durante la battaglia del Solstizio dimostrò la saldezza dell'esercito italiano, che si esplicò poi nella battaglia di Vittorio Veneto, in cui non è proprio che la resistenza fu di poche ore, no, le parti, soprattutto quelli composti da sloveni e da croati, combatterono fortemente a Vittorio Veneto. I reparti che in qualche maniera defezionarono furono gli ungheresi, anche perché l'impero si stava sgretolando in Ungheria, c'erano i primi movimenti rivoluzionari, quindi la battaglia di Vittorio Veneto fu una battaglia realmente combattuta. Tra l'altro fu una battaglia anche decisiva, perché in qualche maniera fu uno dei motivi che indusse anche la Germania a uscire fuori dal conflitto, perché nei piani strategici italiani, che sono facilmente consultabili presso l'archivio dell'Ufficio Storico dello Stato Maggiore dell'Esercito, era prevista una marcia dell'esercito italiano su Monaco, quindi avrebbe preso il regno prussiano da sud. A quel punto questa possibilità, unita allo sfiancamento dell'esercito tedesco sul fronte occidentale, indusse poi anche la Germania, anche Berlino, a chiedere l'armistizio agli alleati. Quindi la ricomposizione dell'esercito dopo le vicende di Caporetto fu sicuramente merito del generale Diaz, ma merito anche del governo guidato da Vittorio Emanuele Orlando, che era succeduto a Boselli proprio alla vigilia della sconfitta della battaglia di Caporetto, e in qualche maniera ci fu anche un accordo maggiore tra l'elemento politico e l'elemento militare, cosa che in effetti durante il periodo cadorniano era stata un po' più difficile, visto anche il carattere di Cadorna, che era senz'altro un carattere molto, molto difficile, molto, molto, molto spigoloso, e questo poi portò, appunto, come è stato ricordato, alla conclusione della guerra, alla vittoria definitiva dell'Italia e quindi alla consacrazione, appunto, del ruolo internazionale del paese. Grazie. Diciamo che Cadorna aveva una tecnica di guerra che poi è stata scavalcata e superata dalla tecnica prussiana, e naturalmente questo creò la falla che generò la famosa strage, distruzione di Caporetto. Prego, ci sono anche diciamo così, l'alto comando tedesco e prussiano, però insomma siamo ormai a Germania unificata, quindi io lo chiamerei esercito tedesco. Giocano vari fattori su questa disfatta di Caporetto. Innanzitutto il logoramento delle truppe italiane al fronte ormai quasi da 2 anni e mezzo, l'intransigenza di Cadorna nei confronti dei militari, che sicuramente contribuì a indebolire diciamo così, la resistenza dei soldati stessi. Una possibilità da parte delle forze tedesche di dislocare dal fronte russo, con la Russia che ancora è in guerra ma il cui esercito si sta disfacendo, 7 divisioni da spostare sul fronte italiano, e poi anche una tattica differente di combattimento, ovvero sia fino a quel momento, e questo spiega anche la guerra di posizione della prima guerra mondiale, si avanza di poco, si consolidano le posizioni, una volta consolidate queste posizioni si fa un altro passo avanti. Invece i generali austriaci e tedeschi a Caporetto non aspettarono
il consolidamento delle loro posizioni e fecero avanzare le truppe sperando così di aumentare il senso di disorientamento, di panico da parte delle forze italiane. Do semplicemente un dato: l'Italia subisce 600.000 prigionieri grosso modo in tutta la prima guerra mondiale, 300.000 vengono catturati dagli austriaci e dai tedeschi proprio dopo lo sfondamento di Caporetto. Un altro aspetto che poi contribuisce a questa resistenza italiana, da cui poi parte la controffensiva che porta a Vittorio Veneto, sia pure con tempi relativamente lunghi, è che paradossalmente quando il fronte si attesta tra il Piave e il Monte Grappa è un fronte molto meno esteso rispetto a quello precedente e quindi è più facile tenere la posizione, più in generale è più facile difendersi che non attaccare. Tant'è vero che Diaz fu rimproverato dagli alleati francesi e inglesi di avere un atteggiamento troppo attendista rispetto a Cadorna, che invece mandava allo sbaraglio vanamente le truppe in assalti che poi portarono a questa carneficina. L'Italia ebbe come morti sul campo di battaglia 651.000 vittime, 651.000 soldati furono uccisi. Grazie del vostro intervento. Io mi auguro che i nostri telespettatori ci abbiano seguito per quelle che sono le vicende di una guerra che poi somiglia a tutte le altre, poi che usassero il fucile 91 piuttosto che la bomba atomica, comunque la morte è sempre la radice di qualsiasi guerra. Perché le facciamo non si capisce, perché comunque quello che si è visto poi nella storia, che ogni guerra lascia delle tracce talmente terribili che è la fonte della guerra successiva, di guerra in guerra, e lo abbiamo visto in questo caso con la prima guerra mondiale, che poi si va a radicare sulla seconda guerra mondiale, ma anche le guerre precedenti. Le alleanze sono naturalmente in questo caso soltanto una forma di opportunismo temporaneo, perché quello che era il nemico nella prima guerra mondiale diventa l'amico poi nella seconda guerra mondiale, e quindi anche questo è secondo l'intelligenza, che noi diciamo di essere intelligenti, è una cosa che non si spiega, perché se io ho veramente il leone è mio nemico perché se no mi salta addosso, certamente non vado a braccetto con un leone. E invece succede che queste cose non hanno nessun senso, le guerre non hanno nessun senso, e in questo senso, diciamo, vorremmo spiegare che anche quelle che stiamo vivendo adesso sono terribili, e le persone che muoiono non hanno nessuna voglia di morire, e se sono costrette a morire perché si vogliono difendere, perché vogliono difendere un principio fondamentale che è quello della loro sopravvivenza e della sopravvivenza della propria famiglia, della propria terra, eccetera. Chiaro che quando si rompono certi equilibri, poi a riportarli di nuovo in ordine è sempre molto difficile. Anche queste saranno i prodromi delle prossime guerre. Grazie del vostro intervento. Certo, grazie al professor Stefano Luconi, docente di storia degli Stati Uniti all'Università di Padova, grazie per essere stato qua con noi in studio, grazie al professor Andrea Ungari, docente di storia contemporanea all'Università Guglielmo Marconi di Roma, grazie a tutti e due per essere rimasti con noi fino a quest'ora. Come sempre, prima di salutarci invece per i nostri telespettatori, ricordiamo i nostri ospiti silenziosi che come sempre compaiono in alto alla mia sinistra nel monitor, e iniziamo questa sera parlando di Julian Assange, perché è diventato, diciamo, gli è stata conferita la cittadinanza onoraria anche a Napoli, e oggi per lui c'è anche un grande murale, eccolo qua, lo vediamo, un murales che è stato fatto a Scampia, realizzato da Trisha Palma. Per l'inaugurazione di questo murales è arrivata anche la moglie Stella Morris nel capoluogo campano. Ricordiamo che Julian Assange, fondatore di Wikileaks, è
è in carcere ormai dal 2019 nel Regno Unito, nel carcere di massima sicurezza di Belmarsh, in attesa del trasferimento, del possibile trasferimento, estradizione negli Stati Uniti, dove verrebbe condannato, sembra una pena di 175 anni. Assange, torniamo a ricordarlo, lo facciamo ogni settimana, giornalista che ha fatto il suo lavoro e che tramite il suo lavoro ha permesso di scoprire tante violazioni dei diritti umani, ma anche tanti crimini che sono stati commessi nelle guerre anche recenti, in cui anche gli Stati Uniti sono stati protagonisti, e per questo appunto viene censurato, lo vogliono censurare, ed è una cosa veramente che metterebbe e che sta mettendo anche, possiamo dirlo, in crisi la libertà di informazione, il diritto di essere informati. Invece abbiamo una buona notizia per quanto riguarda Narges Mohammadi, l'attivista per i diritti umani iraniana, giornalista, anche lei in carcere, che finalmente ha ottenuto la possibilità di essere ricoverata in ospedale. Le autorità iraniane infatti hanno permesso a Narges di essere trasferita in ospedale per delle cure dopo che all'inizio della settimana aveva iniziato uno sciopero della fame. Le era stato negato il ricovero perché non si rifiutava di indossare il copricapo, lo hijab previsto appunto dalle autorità iraniane. Al suo sciopero della fame per solidarietà si sono unite altre detenute, altri detenuti all'interno del carcere per protestare appunto contro queste regole. Per quanto riguarda invece l'altro premio Nobel, l'altra figura femminile, Aung San Suu Kyi, per lei non abbiamo novità, continua a essere reclusa in Myanmar. Gli appelli arrivano solo dal figlio, di lei non si sa precisamente praticamente più nulla, se non che è condannata a 33 anni e che resta appunto ancora sotto il controllo del regime che è andato a instaurarsi dopo il colpo di Stato del 2021. Per loro e per tutti quanti gli altri, per tutte le altre persone che sono detenute e che sono come dire, private dei loro diritti, dei diritti umani, noi chiediamo appunto che tornino in libertà, che vengano a cadere le accuse per loro. Bene, con questo è proprio tutto, ci fermiamo qui. Grazie per essere stati con noi, ci ritroviamo la settimana prossima alle 21, come sempre, TV7 Match. Buonanotte a tutti.